Noi dobbiamo ammazzare, mentre i bambini giocare, la rotonda sono male per i due bambini giocare, la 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 la... E da malotta anche il Mattia Bazzà, e vola, vola e si sa sempre più in altettiva, sempre più in altettiva, e sto a ballare, a cantare con i cigaretti, e lo show the record! Ieri, dammi sul cubo, io ballare sui cubi! I fotografi! I fotografi! Tutti da pubblicare! I buf!